Amici, buongiorno. Dopo ben 3 settimane di attesa è arrivato finalmente Mi 10T Pro nella versione 8.256 e proviamo a vedere insieme l'unboxing di questo fantastico terminale. Allora, confezione classica Xiaomi, cover della quale vi parlo tra poco. Protezione per il telefono, standard più o meno in tutto questa confezione, adattatore USB-C jack audio, manualetto in 1000 lingue, anche l'italiano, e chiaramente lui. Com'è? Sinceramente proprio è bello, è molto bello e la percezione che si ha avendolo per le mani è di avere un prodotto effettivamente di qualità. Ora, una volta magari parlando di device cinesi si tendeva ad associarli a qualcosa di poco costoso e non proprio oggetti che trasmettessero una sensazione di solidità, qualità. In questo caso il discorso cambia, ma a dir la verità è da un po' che cambia, perché ultimamente ho avuto modo di tenere per le mani un po' di device della Xiaomi, quindi dal Mi Note 9S e il 9 Pro, piuttosto che l'8 Pro, il Mi 10 e l'ultimo è il Poco F2 Pro, e questo, l'ultimo prima di questo, e poi infine il Mi 10T Pro. Bene, in tutti i casi di sicuro non si ha una percezione di cheap, di economico, anzi sono rimasto colpito da quella che è la cura costruttiva e anche i materiali. In questo caso abbiamo metallo sui bordi, poi questa è la versione Lunar Silver, che ha un colore opaco sul retro, molto, secondo me molto bello, e questa cover, che di solito Xiaomi da sempre, è più di una qualità più alta rispetto a quelle che ho visto finora, perché come vedete è morbida e protegge bene il telefono anche davanti, oltre che dietro. Ho avuto cover, cioè sui telefoni che ho avuto finora della Xiaomi c'era sempre una cover in dotazione, quindi questa è una cosa positiva, però mai una cover così morbida in primis e così curata nei particolari. Se vedete c'ha un rialzo importante a protezione del display, così come c'è uno scalino anche per la protezione della cam. Premessa, tutti i device Xiaomi hanno anche la pellicola davanti, però sto aspettando che arrivi la pellicola in vetro, che la preferisco, davanti e dietro, pure sulla cam. Vabbè, sono un po' fissato su questo, ma la lasciamo perdere. Esteticamente concludo dicendo che è piatto, non ha i bordi edge, e questo me lo fa preferire per esempio al Mi 10, per questo che ho scelto questo Mi 10T, perché preferisco avere il display libero da piatto e senza quel bordo col quale spesso rischio di cozzare e che oltretutto non mi dà nessun valore aggiunto. Poi, passando invece a considerazioni di carattere un pochino più tecnico, si monta l'ultimo processore della Snapdragon, quindi l'865, un po' lo stesso processore che monta anche il Poco F2 Pro. Quindi mi aspettavo che in termini di performance i due telefoni fossero per lo più allineati, simili, se non per differenza sul display. In realtà un'altra differenza importante, che però forse sottovalutavo, è che il Mi 10T Pro monta anche le memorie veloci, quindi l'UFS 3.1, che unite al display a 144 Hz rendono in effetti l'esperienza d'uso diversa, molto più fluida rispetto a quella del Poco F2 Pro. Quindi già sapevo che in termini di fotocamera questa era superiore, ed è per questo che ho fatto questo passaggio, però mi aspettavo performance nell'uso quotidiano, switch da applicazioni, navigazione internet, grosso modo uguale, anzi, cioè non grosso modo, uguale. Non è uguale, quindi
Adesso vi faccio vedere un pochino qualche schermata, farò il classico confronto di performance tra i due, oltre a mostrarvi anche il confronto fotografico. A parità di posa vi faccio vedere come la fotocamera del Mi 10T Pro è superiore a quella del Poco F2 Pro. Cominciamo quindi con il classico test che mette a confronto le velocità dei due terminali. Quindi sono entrambi a memoria libera e vediamo come si comportano. Come avete visto, il confronto tra l'avvio delle applicazioni in realtà non vede un netto vincitore, quindi da questo punto di vista probabilmente ancora questo deve essere ottimizzato, però vista anche la differenza di prezzo, questo resta probabilmente il miglior compromesso. E, in realtà però quella che è la fluidità di utilizzo è diversa, quindi personalmente non credo che tramite un video arrivi anche allo spettatore il vantaggio portato dai 144 Hz piuttosto che dalla fluidità del terminale che si riscontra nell'utilizzo di tutti i giorni, quindi fidatevi perché è più fluido rispetto a questo, sebbene i tempi di avvio, come avete visto, delle varie applicazioni siano sostanzialmente allineati. Passiamo invece adesso al confronto fotografico tra i due. Ho fatto oggi alcune foto nella stessa posa in modalità differenti, quindi prima in modalità standard
e poi ho fatto le stesse foto forzando a 128 megapixel il Mi 10T Pro e a 64 mega invece il Poco F2 Pro. Cominciamo con la prima foto. Questa foto è secondo me in questa modalità abbastanza allineata in termini di qualità fotografica, se non per le tonalità di colore non si notano delle differenze significative, pur cercando di scovarle su dettagli più lontani, come per esempio questa casa e questo dettaglio che c'è sul balcone. In realtà è leggermente più definito questo, come era lecito aspettarsi, rispetto a quest'altro. Poi, seconda foto, condizioni di luce diversa rispetto alla precedente, e qui vediamo come si vede guardate il cassonetto, qui è più giustamente definito rispetto al Poco F2 Pro. Stiamo sempre parlando comunque di foto con condizioni di luce diciamo paragonabili, ma comunque c'è della luce. Vedrete delle differenze invece nei casi in cui la luce si abbassa. Qui la differenza tra i due è un pochino più marcata. A condizioni di luce diversa sgrana un pochino, qui no, chiaro. Questa invece è una foto difficile perché si alternano condizioni di luce e di ombra, quindi luce in alto, ombra in basso. Come vedete nelle condizioni di ombra il dettaglio si perde col Poco F2 Pro. C'è proprio nell'ombra delle piante qui riusciamo a vedere un pochino il dettaglio delle foglie, qui non c'è proprio. E per il resto è chiaro che la risoluzione è più alta qui, quindi i soggetti più a distanza si vedono un pochino meglio. Poi qua è una condizione di luce e siamo in una condizione un po' diversa. Qua c'è un po' più di ombra e come vedete la foto scattata dal Poco F2 Pro in questo caso tende a scurire un po' l'immagine. Se guardate un pochino il parafango dell'auto, qui sembra un tutt'uno con la gomma, qui invece la differenza è un pochino più marcata, ma nella prossima foto lo vedrete ancora meglio. Ve lo faccio vedere tra poco ancora meglio con una foto che è una posa dove si mette ancora più in evidenza luce ed ombra. Questa è la stessa foto fatta in precedenza, però forzando il sensore da il massimo, quindi 108 megapixel contro 64 megapixel. Torniamo sempre nel dettaglio della casa in fondo e noterete come questo dettaglio, questo disegno sul balcone, qui si vede, qui chiaramente no. Così come questa tenda qui risulta più sgranata, qui invece risulta quasi ben definita. Continuiamo con, sempre forzando 108 contro 64, vediamo il dettaglio della Mercedes lì in fondo. Guardate, qui è parecchio sgranata, qui è giusto appena sgranata. La Smart invece qui è quasi messa a fuoco, qui invece è sgranata. Quindi la differenza, qui la differenza la fa di megapixel, non tanto la gestione di luci e ombre. Questa foto in realtà è poco significativa perché continua a essere ad avere una qualità più alta questo rispetto a questo, però niente di meno evidente rispetto alla posa precedente, dove invece la differenza si fa un pochino più marcata è in una foto che vi mostro adesso. In realtà la prossima, però anche qui si conferma quello che abbiamo visto prima, e cioè questa zona d'ombra qui perde un sacco di dettagli, qui no. Il Mi 10T Pro riesce a raccogliere un numero di dettagli più alto, ma come era lecito.
Invece la foto che forse vi fa capire un po' più la differenza è questa. Allora, qui abbiamo zone esposte al sole, zone in ombra. Zone in ombra, come vedete qua, siamo riusciti a raccogliere abbastanza dettagli. Riusciamo a vedere le foglioline che stanno in ombra. Guardate qui. Qui in realtà nella stessa zona, che sarebbe la zona più in ombra, si perde proprio si perde il fuoco, si perde il dettaglio che invece qua riusciamo ad avere. Guardate questa fogliolina qua è chiara, cioè ha dei contorni e dei dettagli ben definiti, qui si perdono. Chiaro, era una foto difficile. Quindi, tirando un po' le somme, 650 euro di listino perché la versione 8 256 contro 370-380 euro. Personalmente ritengo sia ancora il Poco F2 Pro la soluzione migliore, la scelta migliore, più intelligente, che garantisce il rapporto qualità-prezzo migliore. Chiaro che se poi avete la necessità di foto particolarmente dettagliate, questo è superiore, però la differenza di prezzo che si registra secondo me non giustifica il gap di performance che c'è tra i due. Aggiungo un'altra considerazione: oggi è possibile acquistare per i fissati di performance e di tematiche puramente tecniche il Poco F2 Pro 8 256 a circa 100 euro in più rispetto alla versione normale, quindi circa 480 euro. Quindi quella potrebbe essere, se vogliamo, un buon compromesso per coloro i quali non hanno particolari pretese in ambito fotografico e magari però prediligono una memoria particolarmente veloce, l'UFS 3.1, e comunque hanno bisogno di spazio interno, una memoria interna maggiore. Spero di esservi stato utile e ditemi la vostra nei commenti, se vi è piaciuto, cosa vi piacerebbe approfondire. Ciao a tutti! Come vedete non c'è alcun impuntamento, è tutto molto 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 fluido, davvero fluido, e la velocità con cui si passa da un'applicazione all'altra, anche se alta, non, anche da un punto di vista grafico, ci sono delle animazioni che la rendono, vedete, piacevole, quindi la sensazione che si ha utilizzandolo è che veramente abbiano lavorato tanto su
fluidità massima e user experience top. Personalmente penso di non aver mai avuto una user experience così efficace.